non ballò ah non bacia ah ma questa non l'ha metto si si ma so la curva da volare ora mi hai stersato in neve ho regolato la curva da così da volare dai un giro facciamo la curva volare ma non è che vedi si chiama è bene è buono questo è un batteria è buono è buono questo è un batteria non ci sono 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 mancola non ci sono non ci sono non ci sono non ci sono non ci sono